Ave Maria Mio Dio, ha la voce di un angelo Cherubina Grazie a pleno Ho spergiurato che non ci sarai tornato mai Tranquillo, stasera finisce tutto Ora qualcuno deve radere questo posto al suolo Così mi piace Sia, can you remember me? I'm the one that picked the object Sia, can you remember me? I'm the one that picked the object Gah Your daughter is so fine to see Around some extreme meal And I see the apple in disguise Ne abbiamo passate tante insieme, ma a quanto pare non hai imparato niente. Niente. Ti aspetto in macchina. Mi chiamo Alan e ho comprato una giraffa. Adoro la mia vita. Adoro la mia vita.